La fisica. Anche per Zenone come per Epicuro, il mondo è tutto fatto di materia, compresa Dio e l'anima. La materia che forma Dio è ovviamente roba di prima qualità, un fuoco eterno, e quella dell'anima un soffio caldo, non meglio precisato, pneuma. La differenza sostanziale tra le due cosmologie sta nel fatto che il Dio stoico non è esterno all'universo, ma coincide con esso. I discepoli di Zenone sostengono concordemente che Dio penetra tutta la realtà e che ora è intelligenza, ora è anima e ora è natura. Gli stoici dunque sono i primi veri panteisti della storia del pensiero occidentale. La conseguenza più immediata di questo modo di pensare è il rifiuto del caso, tanto caro a Epicuro. È il credere in una natura intelligente che sa dove vuole arrivare. Non c'è nulla in essa che sia casuale. Alcuni animali vivono per essere mangiati, altri per darci esempi di coraggio. Persino le cimici hanno una loro utilità. Ci svegliano presto la mattina per impedirci di stare troppo a letto. In ogni aspetto della natura c'è una forza finalizzata al bene. Zenone chiama questa forza animatrice Logos Spermaticos. Attenzione però a non confondere il Logos di Zenone con quello di Eraclito o con il Nous di Anassagora. Qui non si tratta di una mente che pensa solo ai fatti suoi, ma di un vero e proprio impulso a operare, come se il Logos potesse dire agli uomini: ragazzi, per favore, datevi da fare. Da questo momento in poi il vostro slogan non è più l'essere è, ma l'essere deve essere. E chi non ubbidisce è peggio per lui. Pare che Zenone sia stato addirittura l'inventore della parola greca katekon, che vuol dire dovere. Per gli stoici i principi sono due, il passivo e l'attivo. Ciò che patisce e ciò che agisce. A patire è solo la materia priva di qualità, scusate. Ad agire è Dio, o se preferite, la ragione che penetra nella materia. All'inizio dei tempi c'era solo Dio che, essendo un fuoco eterno, è sempre stato e sempre ci sarà. Poi man mano vennero generate l'aria, l'acqua e la terra. In ogni fase Dio, in virtù della commistione totale dei corpi, si è unito agli altri elementi. Questa perfetta unione tra Dio e materia è consentita dalla divisibilità all'infinito dei corpi. Tutto finirà un giorno a causa di una gigantesca conflagrazione, tranne Dio che darà inizio a un altro ciclo. Plutarco, De Communibus Notitis contra Stoicos, 31 1066a. Come è facile constatare, non c'è una sola cosa che piaccia a Epicuro e vada bene pure a Zenone. Per il primo, la materia non è divisibile all'infinito, per il secondo sì. Uno segue Democrito, l'altro Eraclito. Uno dice che tutto è casuale, l'altro che crede in un progetto finalistico. Gli epicurei parlano di infiniti mondi, gli stoici di un mondo solo e finito. I primi accettano l'idea del vuoto, i secondi la negano. Zeus è fuori, no, Zeus è dentro.
Sembra quasi che il pensiero stoico sia nato apposta per fare un dispetto a Epicuro. La seconda cosa strana è come una filosofia che nasce materialistica possa diventare a un certo punto un movimento religioso ad alto contenuto morale. Nell'Inno a Zeus dello stoico Cleante troviamo molti punti di contatto con il cristiano Padre Nostro. Eccovi l'inizio. O glorioso più di ogni altro, somma, potenza eterna, Dio dai molti nomi. Zeus guida e Signore della natura, tu che con la legge dell'universo reggi, salve. Andando più avanti c'è pure un a te il mirabile universo obbedisce e del comando tuo fa il volere, che ricorda tanto il nostro sia fatta la tua volontà. L'etica. Tra il piacere e il dolore non c'è differenza, l'unica cosa che conta è la virtù. Queste due parole è l'etica di Zenone, come dire, tra bere mal di denti e fare l'amore con Kim Basinger. In teoria non dovrei nemmeno accorgermi della diversità, della differenza, o quantomeno farci appena caso. Il bene e il male hanno a che fare solo con lo spirito, tutte le altre cose invece riguardano il corpo e sono moralmente indifferenti, sia quelle positive, vita, salute, bellezza, ricchezza, eccetera, che quelle negative, morte, malattia, bruttezza e povertà. Gli enti si dividono in buoni, cattivi e indifferenti. I buoni sono intelligenza, temperanza, giustizia, coraggio e tutto ciò che è virtù. I cattivi sono stoltezza, dissolutezza, ingiustizia, abilità e tutto ciò che è vizio. Gli indifferenti sono la vita e la morte, la celebrità e l'anonimato, il dolore e il piacere, la ricchezza e la povertà, la salute e la malattia, e cose simili a questo. Stobeo, Antologia, secondo 57-19. Per quanto riguarda gli indifferenti, gli stoici ci concedono bontà loro di poter distinguere tra valori preferibili e non preferibili. Un bacio, per esempio, è considerato preferibile a uno schiaffo, sempre che non pregiudichi un valore morale. L'importante, dice Zenone, è conservare in ogni situazione l'impassibilità, apatheia, ovvero l'indipendenza dalle passioni. La passione è una cosa che ci allontana dalla ragione ed è contraria alla natura dell'anima. Cicerone, Tusculanae, 4, 5, 11. I veri beni sono solo quelli morali, quelli cioè in armonia con il Logos, per chi se lo fosse già dimenticato. Il Logos è la razionalità insita nella natura che tende a portare l'universo a un livello di perfezione.